la sete natural che mai non sazia se non con l'acqua onde la femminetta samaritana domandò la grazia mi travagliava e pungeami la fretta per la impacciata via dietro al mio duca e condoleami alla giusta vendetta ed ecco sì come ne scrive luca che cristo apparve a due che erano in via già surto fuor della sepulcral buca ci apparve un'ombra e dietro a noi venia dal pie guardando la turba che giace né ci addemmo di lei si parlo pria dicendo o frati miei dio videa pace noi ci volgemmo subiti e virgilio rendeli il cenno cacciosi con face poi cominciò nel beato concilio ti ponga in pace la verace corte che me rilega nell'eterno essilio come disse lì e parte andavan forte se voi siete ombre che dio su non degni chi va per la sua scala tanto scorte il dottor mio se tu riguardi a segni che questi porta e che l'angelo profila ben vedrai che coi buon convien che regni ma perché lei che die notte fila non le avea tratta ancora la conocchia che cloto impone a ciascuno e compila l'anima sua che tua e mia serocchia venendo su non potea venir sola però cal nostro modo non adocchia ondio fui tratto fuor dell'ampia gola d'inferno per mostrarli e mostrerolli oltre quanto il potrà menarmi a scola ma dimmi se tu sai perché dai crolli diedi anzi il monte e perché tutto ad una parve gridare infino a suoi pie molli si mi die dimandando per la cruna del mio disio che pur con la speranza si fece la mia sete mendigiona qui cominciò cosa non è che senza ordine senta la religione della montagna o che sia fuor d'usanza libero e qui da ogni alterazione di quel che il ciel da sé in sé riceve esserci puote e non d'altro cagione perché non pioggia non neve non rugiada non brina più su cade che la scaletta di tre gradi breve nuvole spesse non paiono né rade né coruscar né figlia di taumante che di là cangia sovente con trade secco vapor non surge più avante che al sommo di tre gradi ch'io parlai dove al vicario di pietro le piante trema forse più giù poco o assai ma per vento che in terra si nasconda non so come quassù non tremò mai tremaci quando alcuna anima monda sentesi si che surga o che si muova per salir su e tal grido seconda della mondizia sol voler fa prova che tutto libero a mutar con vento l'alma sorprende e di voler le giova prima vuol ben ma non lascia il talento che divina giustizia contra voglia come fu al peccar pone al tormento e io che son giaciuto a questa doglia cinquecent'anni e più pur mò sentii libera volontà di miglior soglia però sentisti il tremoto e li pii spiriti per lo monte render l'ode a quel signor che tosto su l'invii così ne disse e però che il si gode tanto del ber quante grande la sete non saprei dir quant'el mi fece prode e il savio duca o mai veggio la rete che qui vimpiglia e come si scalappia perché ci trema e di che con gaudete ora chi fosti piacciati ch'io sappia e perché tanti secoli giaciuto qui se nelle parole tue mi cappia nel tempo che il buon tito con l'aiuto del sommo rege vendicò le fora ond uscì il sangue per giuda venduto col nome che più dura e più onora era io di là rispose quello spirito famoso assai ma non confede ancora tanto fu dolce mio vocale spirito che tolosano a sé mi trasse roma dove mertai le tempie ornar di mirto stazio la gente ancora di là mi noma cantai di tebe e poi del grande achille ma caddi in via con la seconda soma al mio ardor fuor seme le faville che mi scaldar della divina fiamma onde sono allumati più di mille dell'eneida dico la qual mamma fummi e fummi nutrice poetando sanzessa non fermai peso di dramma e per esser vivuto di là quando visse virgilio assentirei un sole più che non deggio al mio uscir di bando volser virgilio a me queste parole con viso che tacendo disse taci ma non può tutto la virtù che vuole che riso e pianto son tanto seguaci alla passione di che ciascun si spicca che me inseguon volerne più veraci io pur sorrisi come l'uom cammica perché l'ombra si tacque e riguardommi negli occhi ove le sembiante più si ficca e se tanto labore in bene assommi disse perché la tua faccia testeso un lampeggiare di riso dimostromi or son io d'una parte e d'altra preso l'una mi fa tacer l'altra scongiura che io dica un dio sospiro e sono inteso dal mio maestro e non aver paura mi dice di parlar ma parla e digli quel che dimanda con cotanta cura un dio forse che tu ti maravigli antico spirito del rider chiofei ma più d'ammirazione vo che ti pigli questi che guida in alto gli occhi miei è quel virgilio dal qual tu togliesti forte a cantar degli uomini e di dei se cagionaltra al mio rider credesti lasciala per non vera ed esser credi quelle parole che di lui dicesti già si inchinava ad abbracciar gli piedi al mio dottor ma il gli disse frate non far che tu sei ombra e ombra vedi ed è sorgendo or puoi la quantità te comprendere dell'amor che a te mi scalda quando io dismento nostra vanità te trattando l'ombre come cosa salda